Musica 3, 2, 1, vai, sinistra 5, bene il cartello e in posta allo specchio, destra 2, subito, tornante sinistro, 20, destra 6, in sinistra 4, per sinistra 4, chiude 3, chiude 3, per destra 5, 30, tornante destro, 20, sinistra 3, meno, non tagliare, per destra 3, 30, sinistra 0, lunga, 0, lunga, apre e chiude, per subito destra 3, in sinistra 4, per destra 3, a inizio muro, destra 3, non tagliare, e 20, di nuovo, destra 3, non tagliare, e 50, attenzione, tornante destro, subito, tornante sinistro, Dio, Bonino, tranquillo, 30, stai a destra, e chiude su tetti, e 50, addosso, destro, tieni giù, tieni giù, 30, attenzione, sinistra 3, meno, 3, meno, in destra 3, non tagliare, sconnessa, e 100, tra le case, dopo il dosso, attenzione, destra 2, non tagliare, destra 2, meno, in sinistra, 6, meno, e 50, tornante destro, stretto, Dio, cane, tira le leva, bella, pulita, subito tornante sinistro, stretto, bravo, dai, sinistro, bello, pulito, bella, drizza 40, le piante, destra 3, due tempi, non tagliare, due tempi, non tagliare, in entra, sinistra 2, sporchissima, sporchissima, 50, vista, sinistra 3, non tagliare, sinistra 3, non tagliare, sinistra 3, non tagliare, in destra 4, sconnessa, e alla croce, sinistra 3, meno, per, destra 3, non tagliare, destra 3, non tagliare, in sinistra 2, taglia, che sporca, 50, dopo il ponto, inversione destra, ritardaglia, sinistra 3, taglia, se devi, in posta, destra 3, 50, sinistra 3, meno, 3, meno, per, 3, meno, questa destra, 6, sinistra 3, taglia, viscida, che sporca, per, attenzione, destra 2, su ponte, sconnessa, sinistra 3, taglia, e alle piante, in posta, destra 2, destra 2, in sinistra 3, sinistra 3, 50, sinistra 6, e attenzione, destra 3, subito, in posta, tornate sinistra, 50, destra 6, lunga, diventa 3, diventa 3, e allineare, destra 3, meno, tieni, 3, meno, tieni, per, sinistra 5, per, sinistra 2, 2, per, destra 1, bravo, destra 1, per, destra 3, taglia, bella, bullita, dai, tagliala qua, in tornante sinistro, bravo, tornante sinistro, 50, a vista, il palio, destra 5, due, tempi, giù tutto, e ai pali, destra 4, meno, destra 4, meno, e alla casa, 4, meno, in destra 2, occhio interno, per, sinistra 3, non tagliare, dopo c'è il sinistra 2, due qua, in, ancora sinistra 2, lunga, due, lunga, per, subito, destra 4, attenzione, sporca, taglia, e 20, al sas, al rosso, sinistra 3, sinistra 3, qua, al rosso, per, per, destra 3, destra 3, per, sinistra 4, meno, lunga, 4, meno, lunga, e allene l'imposta, destra 2, apre, per, sinistra 3, lunga, e attenzione, il palio, destra 2, destra 2, dosso, destra 3, più tieni, e allarmando, sinistra 5, 20, sinistra 6, non mollare, per, sinistra 4, meno, 4, meno, questa, non lo sa troppo, 50, alla bettuglia, sinistra 6, dosso, su destra 3, meno, taglia, 3, meno, taglia, in, sinistra 3, più, alla ringhiera, destra 4, al muro, sinistra 4, subito, destra 3, taglia, destra 3, taglia, che sporca, e non usare, bravo, sinistra 3, meno, per, destra 4, non usare troppo, destra 4, e 30, giù, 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 sinistra 3, per, destra 4, cambia, in, sinistra 3, sinistra 3, questa, per, destra 5, molta attenzione, destra, sinistra 2, su, dosso, stretto, 50, attenzione, sconnesso, sinistra 3, indegna, va indegna, destra 3, non tagliare, e 20, destra 2, su, ponte, per, sinistra 3, tiene le croce, e stacca, rosso, sinistra 2, sinistra 2, 20, molta attenzione, in, posta, entra, destra 2, destra 2, per, sinistra 2, lunga, in, al ponte, destra 3, meno, gira, 3, meno, gira, e al bivio, stai a sinistra, pieno, 50, sinistra 4, e al palio, ancora sinistra 4, in, tornante sinistro, taglialo, 30, al muro, destra 3, e in, posta, tornante destro, sinistra 4, taglia, e allarga, inversione sinistra, faglia di seconda, dai, e al mose, e destra 3, meno, c'è 3, tieni questa, 20, sinistra, e destra 3, piano, 3, questa, subito sinistra 2, lunga, per, destra 3, apre, punta il cartello, sinistra 2, 2, che sporca, per, destra 3, 3, tempi, tieni, chiude il secondo, terza, metti terza, per, sinistra 3, taglia, sporca, in, ancora sinistra 3, taglia, se devi, 20, destra 6, cambia, destra 6, 20, al rovescio, destra 3, lunga, che diventa, non lo sa troppo, non lo sa troppo, perché li butta fuori, sinistra 2, sinistra 2, lasciala, e 50, sinistra 3, sinistra 3, per, destra 2, attenzione, interno, e 50, ritorna, inversione destra, dai, dai, già facciamo, sinistra 4, per, sinistra 5, e al rovescio, destra 3, non tagliare, e 50, stacchi i cartelli, tornante sinistro di prima, qui il tornante, è sporco anche, per, tornante destro di prima, va, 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 tranquillo, tornante destro di prima, 30, destra 3, taglia, destra 3, taglia, per, che sporco, per sinistra 3, lunga, e lasciala, e tieni molto, per destra 4, destra 4, 50, non lo sa troppo questa, 50, sinistra 3, sinistra 3, subito destra 3, la taglia, la taglia, in sinistra 5, meno, lunga, lunga, due tempi, e 30, al muro, destra 2, destra 2, 2, che sporco anche questa, subito sinistra 2, non tagliarla, che sporca, e allo spigolo, destra 5, in sinistra 4, e subito il muro, destra 3, meno, 3, meno, per, sinistra 3, lunga, tieni, e alla ringhera, destra, destra 3, secca, sinistra 6, lunga, tieni, e attenzione la ringhera, destra 2, stretta, 2, stretta, per, sinistra 3, sinistra 3, e allo spigolo, destra 4, e 50, sinistra 3, meno, sta in centro, buono, questo mi sono divertito.